Ricordato con una semplice ma intensa cerimonia l'anniversario della morte dei poliziotti Salvatore Falzone e Michele Pilato, deceduti in un incidente stradale la mattina del 24 giugno 2004, mentre i due tutori dell'ordine si recavano a Gela per un'attività di indagine mirata alla cattura di un latitante. Il vicario del questore Gaspare Calafiore, insieme al prefetto Chiara Armeni, ha deposto una corona davanti al monumento ai caduti della Polizia di Stato, nei pressi dell'ingresso della questura. Presenti anche i familiari delle vittime, tra cui figura Chiara Pilato, figlia di uno dei poliziotti commemorati oggi. Nella chiesa Regina Pacis si è poi svolta una messa in suffraggio dei due tutori dell'ordine, celebrata dal sacerdote Vicente Genova, cappellano della Polizia di Stato.